E' la vostra fine! La Dea, la scelta, dentro la montagna... Madre, benedici questo tuo figlio Nora, che ha sempre creduto in te e non ha mai bacellato. La Dea, la scelta, dentro la scelta, dentro la scelta. Divertimento! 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 Non si torna indietro. Porto a prima fonte. Porto a prima fonte.